Alto, alto, corto, corto, grande, grande, largo o ampio, largo o ampio, lungo, lungo, piccolo, piccolo, spesso, spesso, sottile, sottile, nuovo, nuovo, vecchio, vecchio, economico, costoso, costoso, giovane, giovani, giovane, giovani, vecchio, vecchio, sbagliato, sbagliato, corretto, corretto, buono, buono, cattivo, cattivo, difficile, difficile, facile, facile, animale, animale, orso, orso, uccello, uccello, farfalla, farfalla, gatto, gatto, mucca, mucca, cane, cane, asino, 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 aquila, aquila, elefante, elefante, fattoria, fattoria, foresta, foresta, capra, capra, cavallo, cavallo, insetto, insetto, leone, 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 scimmia, scimmia, zanzara, zanzara, topo, topo, coniglio, coniglio, pecore, pecore, serpente, serpente, ragno, ragno, tigre, tigre, braccio, braccio, schiena, schiena, petto, petto, orecchio, orecchio, occhio, occhio, faccia, faccia, piedi, piedi, dita, dita, capelli, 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 mano, mano, testa, testa, cuore, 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 gamba, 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 collo, collo, naso, naso, spalla, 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 stomaco, stomaco, denti, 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 lingua, lingua, cintura, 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 vestiti, vestiti, cappotto, cappotto, vestito, vestito, occhiali, occhiali, guanti, guanti, cappello, cappello, giacca, giacca, pantaloni, pantaloni, anello, anello, camicia, camicia, scarpe, scarpe, calze, calze, abito, abito, completo, giacca e pantaloni, abito, completo, giacca e pantaloni, felpa, felpa, cravatta, cravatta, ombrello, ombrello, biancheria intima, biancheria intima, portafoglio, portafoglio, orologio, orologio, nero, nero, blu, blu, marrone, marrone, colori, colori, colore scuro, colore scuro, grigio, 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 verde, verde, colore chiaro, colore chiaro, rosso, rosso, bianco, bianco, giallo, giallo, lontano, lontano, qui, qui, sinistra, sinistra, destra, destra, vicino, vicino, dritto, dritto, la, la, semaforo, semaforo, trasporti, mezzi di trasporto, trasporti, mezzi di trasporto, incidente, incidente, allergia, allergia, ambulanza, ambulanza, asma, asma, pericolo, pericolo, dottore, dottore, mal di testa, mal di testa, attacco di cuore, infarto, attacco di cuore, infarto, aiutatemi, aiutatemi, ospedale, ospedale, medicinali, medicinali, farmacia, farmacia, veleno, veleno, polizia, polizia, mal di stomaco, mal di stomaco, colpo apoplettico, ictus, colpo apoplettico, ictus, zia, zia, neonato, neonato, ragazzo, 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 fratello, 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 bambina, bambina, bambino, cugina, cugina, cugino, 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 figlia, figlia, padre, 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 ragazza, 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 nonno, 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 nonna, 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 marito, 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 uomo, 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 madre, madre, nipote, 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 persone, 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 sorella, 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 figlio, figlio, zio, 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 moglie, moglie, donna, donna, prima colazione, prima colazione, pranzo, pranzo, cena, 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 pasto, pasto, mele, mele, avvocato, avvocato, banane, banane, fagioli, fagioli, pane, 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 burro, burro, carote, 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 formaggio, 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 pollo, pollo, caffè, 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 gran turco, gran turco, gran turco, cetrioli, cetrioli, uova, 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 fichi, fichi, pesce, pesce, cibo, cibo, frutta, frutta, aglio, aglio, uva, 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 gelato, gelato, limoni, limoni, lattuga, lattuga, carne, carne, latte, latte, olive, olive, cipolle, cipolle, spremuta, spremuta d'arancia, spremuta d'arancia, arance, arance, pesche, pesche, pere, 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 peperoni, peperoni, ananas, ananas, pizza, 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 patate, patate, zucca, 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 insalata, insalata, sale, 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 panino, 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 bevanda gassata, bevanda gassata, fragole, fragole, zucchero, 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 tè, tè, pomodori, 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 verdura, verdura, acqua, acqua, melone, melone, ragazzo, ragazzo, ragazza, uomo, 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 donna, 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 padre, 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 madre, madre, fratello, fratello, sorella, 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 attore, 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 attrice, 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 gatta, Gatta. Letto. Letto. Camera da letto. Camera da letto. Tappeto. Tappeto. Soffitto. Soffitto. Sedia. Sedia. Computer PC. Computer PC. Schivania. Schivania. Porta. Porta. Mobili arredo. Mobili arredo. Casa. Casa. Cucina. Cucina. Frigorifero. Frigorifero. Tetto. Tetto. Camera. Camera. Stufa. Stufa. Tavolo. Tavolo. Televisione. Televisione. Bagno. Bagno. Muro. Muro. Finestra. Finestra. Attore. Attore. Attrice. Attrice. Artista. Artista. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Dottore. Dottore. Ingegnere. Ingegnere. Infermiera. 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 Poliziotto. Poliziotto. Cantante. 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 Studente. Studente. Insegnante. Insegnante. Traduttore. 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 Arabo. Arabo. Marocchino. Marocchina. marocchino, marocchina, marocco, marocco, brasiliano, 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 brasiliana, brasiliano, brasiliana, brasile, brasile, cinese, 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 cina, cina, inglese, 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 Gran-Bretagna, Gran-Bretagna, americano, americana, americano, americana, America, America Francese, Francese, Francese Francia, Francia Tedesco, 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 Tedesca Germania, Germania Greco, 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 Greca Greco, Greca Crescia, Crescia Indi, Indi Indiano, Indiana Indiano, Indiana India, India Irlandese, Irlandese Irlandese, Irlandese Irlanda, Irlanda Italiano, Italiano Italiano, Italiana, Italiano, Italiana, Italia, Italia Giapponese, Giapponese, Japanese, Giapponese, Giappone, Giappone Coreano, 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 Coreana, Corea, Corea Persiano, Persiano Iraniano, Iraniana, Iraniano, Iraniana Iran Portoghese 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 Portogallo Portogallo Russo Russo Russo-Russa Russo-Russa Russia Spagnolo Spagnolo Spagnolo-Spagnola Spagnolo-Spagnola Spagna Spagna Banca Banca Spiaggia Spiaggia Deserto Deserto Terra Terra Foresta Foresta Giardino Giardino Ospedale Ospedale Isola Isola Lago Lago Luna Luna Montagna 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 Mare Mare Cielo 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 Stelle Stelle Sole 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 Paese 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 Paesi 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 Lago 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 Laghi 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 Lingua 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 Lingue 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 Donna Donna Donna, donne, donne, uomo, uomo, uomini, uomini, ragazzo, ragazzo, ragazzi, ragazzi, ragazza, ragazza, ragazze, ragazza. Questo, questa. Quello, quella. Qui. La. Come? Che cosa? Che cosa? Quando? Quando? Dove? Dove? Chi? Chi? Perché? Perché? Pepe. Pepe. Pane. Pane. Dolce. Dolce. Cibo. Cibo. Forchetta. Forchetta. Coltello. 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 Tovagliolo. Tovagliolo. Piatto. Piatto. Insalata. Insalata. Sale. Sale. Salato. Salato. Minestra. Zuppa. Minestra. Zuppa. Piccante. Piccante. Cucchiaio. Cucchiaio. Dolce. Dolce. Tavolo. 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 Mancia. Mancia. Acqua. Acqua. Risposta. Risposta. Libro. Libro. Libri. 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 Sedia. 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 Sia. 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 Sia Pagina, pagina Penna, penna Penna, penna Matita, matita Domanda, domanda Scuola, scuola Studente, studente Insegnante, insegnante Università, università Ho una domanda da fare Ho una domanda da fare Ascoltare, ascoltare Leggere, leggere Parlare, parlare Pensare, pensare Capire, capire Scrivere, scrivere Giorni, giorni Lunedì Lunedì Martedì Martedì Mercoledì Giovedì Giovedì Venerdì Venerdì Sabato Sabato Domenica Domenica Gennaio Gennaio Febbraio Febbraio Marzo Marzo Aprile Aprile Maggio Maggio Giugno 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 Luglio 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 Agosto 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 Settembre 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 Ottobre Ottobre Novembre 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 Dicembre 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 Autunno Autunno Inverno Inverno Primavera Primavera Estate Estate Stagioni Stagioni Mesi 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 Tempo Tempo Ora Ora Minuto Minuto Secondo Secondo Aereo Aereo Aeroporto Aeroporto Autobus Autobus Stazione degli autobus Stazione degli autobus Auto Auto Volo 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 Per lavoro Per lavoro Per lavoro Per piacere Per piacere Informazioni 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 Albergo Hotel Albergo Hotel Bagaglio Bagagli Bagaglio Bagaglio Bagagli Parcheggio Parcheggio Passaporto Passaporto Prenotazione prenotazione, prenotazione, taxi, taxi, biglietto, biglietto, viaggiare, viaggiare, turismo, treno, stazione ferroviaria, via treno col treno, con l'auto in auto, con l'autobus, in autobus, con l'autobus, in autobus, con il taxi, in taxi, con l'aereo, in aereo, con l'aereo, in aereo, bar, bar, contante, contante, economico, economico, assegno, assegno, cinema, cinema, carta di credito, carta di credito, costoso, costoso, expensive, expensive, museo, museo, parcheggio, parcheggio, farmacia, farmacia, supermercato, supermercato, autunno, autunno, nuvoloso, nuvoloso, freddo, freddo, nebbioso, nebbioso, caldo, caldo, umido, umido, pioggia, pioggia, piovoso, piovoso, neve, neve, innevato, innevato, primavera, primavera, tempesta, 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 estate, estate, sole, sole, soleggiato, soleggiato, ombrello, ombrello, caldo, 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 vento, vento, ventoso, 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 inverno, inverno,